E' uno, e' due, e' tre! Eh! A me! E' palazzi e' che scioglie in pazza queste qua! Qua' rida coglioni! E' un pazzoletto! Eh! E' uno telecampa tutto per stare a fare la linea al prossimo! Eh! Dami qualche d'uno che lo guarisca! Non c'è da giù il creare! Eh! E invece c'è qualche d'uno che mi sembra disponibile! Se lo appindi! Muori dai coglioni! E quando stai nella casa del dottore! Eh! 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 Muori dai coglioni! Eh! E' perché ci sono altre persone che quando il tipo che vuoi se lo prende in casa! E' sembra che c'è una casa molto grande! E io invece ce l'ho sempre! Ogni volta che ne hai sposto si è sposto pure lui! Ma se ne vada! Sei infertil! Sei infertil! Sei infertil! Sei infertil! Se ne vada con le dottore così! Vedi! Aproere di mamma! E qui! E qui? Ci infertil! Cabele! Treck! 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 C'è la mia coglia che è andata a casa tua! Eh, visto che la casa tua è andata. Non ce lo do! Non ce lo do! Non ce lo do, sto mito! Non ce lo do, sto figlio che è una proia! Non ce lo do, questo figlio che è una vacca di barra! Che dice che c'è al canto! Dio è grande! Eh, eh, orra! Levanti, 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 levanti!